Ti ricordo di quella strada Eravamo io e te E la gente che correva E gridava insieme a noi Tutto quel che voglio pensare E solo la mente Due ore e mezzo di spettacolo Per una piazza Duomo al completo Antonello Venditti da Sold Out Sabato sera per il settembre Prato e Spettacolo Concerto aperto con sotto il segno dei pesci Per poi dare spazio ai tantissimi successi Del suo vasto repertorio Da notte prima degli esami cantata Insieme alla piazza A Giulio Cesari Ricordati di me bomba o non bomba Tanti anche gli aneddoti raccontati sul palco Per introdurre le canzoni E tracciare la fantastica storia Di un cantautore Che da sempre unisce le varie generazioni A Prato per la prima volta in concerto Venditti ha portato i suoi successi In versione unplugged Cioè acustica Corri amore Corri non aver paura Mi chiedevi che ti manca Una casa tu ce l'hai Che s'era una casa tu ce l'hai Passi a la casa tu ce l'hai Che s'era una casa tu ce l'hai Traffi a la casa tu ce l'hai letta tu ce l'hai